Ah ma qua c'è proprio qualcuno che Raga se io ho sparato è perchè c'evo la silenziata Mannaglia voi Comunque io ho fatto un goloso 14 Ha battuto uno Sotto ce ne stanno altri due ma non credo che siano del team A sinistra li avete ammazzati Vai da Jure Vai da Jure Arriva Sotto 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 14 sotto di noi Sotto di noi uno sotto e uno un po' più avanti Ma uno è veramente sotto L'avete schiantato con lo stronzo Sì Ok sotto di noi sotto di noi Io mi tiro il chug Sendo qua dentro ok Sì sì Trappole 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 Sì Uno è morto ma questo qua No Non ti da il culo questo qua Sì Qua da me E' preso un bel danno Sì Pure io Dai Ho sbagliato io qua Vieni Sol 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 Guarda Sto qua Chico Arrivo Dai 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 che non ci fanno Vieni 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 Qua ho sbagliato io Volevo fare qualcosa un po' di più di quello che potevo fare Merda Sì Ho fatto uno Sì Sì C'era il bomba quello? Sì ok Uno l'ho fatto Ok Uno sta battuto qua Stiamo contro uno Oh Sol Sol L'hai trovato? Sì sì Dove sta? Dentro Dietro la roccia? No no Nel cespuglio Posso? Ma ci esplode Aspetta aspetta un attimo Sta qua dentro sta Ma quello vicino dietro a te? Sta qui davanti a me Ah quello? Sta qua Dai vieni qua Dai vieni qua Subicille Vieni qua 3, 4 e 5 Oh bravo ragazzo Bravo No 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 Devi Devi venire qua No non hai capito Allora Ogni volta Tu coglioni questi Vieni qua Bro Oh vieni qua Vieni qua Vieni qua La Vieni qua Vieni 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 Ok Tu non salire No No Aspetta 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 Ci voglio Aspetta No Non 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 Che si muove Bellissimo Quindi siamo 35.000 grazie mille mi raccomando un bel pollicione in su bollipazzo dice che è un 89 dai